Bentornati sul canale. Anche non parlerà di Tell Me Why, il gioco che quando l'iniziò nel 2020 alga faccia un po' discutì, ma è la ora la volta. Tell Me Why racconta sulla storia di due gemelle che si incontra dopo design di separazione. I due gaden la cade quando era piccene, andò la gemella che nel frattempo è diventata on la guerra con la sua madre anda al corso di una strana e tragica noce. Tutti certessi e anditi di gemelle però inizia a dileguarsi quando i sarà in corso diga di poteri telepatici ed poi di rivivi i rigorci. Si scoprirà in sé che la urca e la sila gli sta un po' diversi da come pensava e comincerà in sé a indagare sulla sua madre e su quel che ha portata che la tragica sera che l'ha cambiata per sempre i suoi te. Tutta sta roba la famiglia sentiu dur de Life is Strange, o sulle stac produci de Dontnod, per cui Tell Me Why alciapa molto di Do Life is Strange, sia per la grafica, anche se che le stacia migliorata, sia per il gameplay. Per venire gli aspetti tecnici del gioco, bisogna dire che è ben realizzato, con la grafica che è come ho appena detto, è una versione migliorata da quella di Do Life is Strange e quindi mi è una roba ultra realistica ma comunque funzionale alla storia, anche se nel mio gameplay ho trovato debug. In musiche gli è ben facile, mentre il gameplay ogni tanto ha rendito difficile della maniera di interagire con i robe in giro per lo scenario, che se ta set posiziona mia proprio nel punto giusto e ta fa mia lesi i schermati di interazione. Sarà poi di sughi come quel del pesca e enigmi a puzzle da risolvi con i liber de fiave, dove però l'interazione puzzle storie la mia sempre semplice, più che oltre per come al sé procedì con la traduzione che le tecada al testo come una specie di sottotitoli. Fo questo o il grosso di difece anche per trovare della trama, della caratterizzazione di personaggi. La trama a me avviso si sviluppa su una grossa forzatura iniziale, o meglio l'evento che scatena tutta la storia, cioè il fatto che Tyler al gabe copal la sua madre perché questa vorria copal perché lei era sviluppare un'identità di on piuttosto che desceta per come lei è caratterizzata la madre e perché che saveta nella prima parte della storia l'è un po' forzato o meglio mi è giustificata sé. Dopodiché bisogna chiamare in causa Chekhov quando diceva che se una scena la compare una pistola bisogna che questa prima o dopo la spari e questo succede per il personaggio di Tyler. Tyler le diventa da fonna a home e questo suo cambiamento su me avesse la prima causa che la fa da de mat sua madre. Poi nei primi capitoli vi faccio di premesse su cosa vuol dire cambiare di genere, che su me ha dervi fo di riflessione sulla ricerca di un'identità e sul ves che però i morlè e si sviluppa mai. Lo stesso personaggio alve mi ha sviluppato e se come lei per come caratterizza sua madre al podia avere il copà perché era io regge sventola o i grosso. Un altro problema è l'intreccio. O il gioco vorrebbe lasciare al giocatore la possibilità di fare diverse scelte e ciapare varie direzioni, ma in realtà la trama e i scelte i punta in una direzione ben precisa e di volte sarà forzata di decisione e perde più si sviluppa in maniera lenta e i voture che go impiega per finirli i podia avere tranquillamente sì perché che le po' la storia. Il gioco ha ricevuto varie critiche per le tematiche transgender inserite nel gioco. Questo sia per il solo stereotipo di videogioco che poi mi ha parlato di tematiche madure, sia perché il gioco è stato accusato di propaganda LGBTQ. Queste critiche ha come solo portare recensioni positive al gioco legate per lo più al vest politically correct, piuttosto che a quel che è veramente l'importanza di questo gioco e la qualità.
Le tematiche legate al cambio di genere dei Tyler vi affrontate con delicatezza e in maniera naturale nella prima parte del gioco, andando a conoscere questo personaggio. Anche conoscerà Taylor con i robe di scena nella sua età, come il suo calendario o i titoli del suo libro della sua biblioteca. Poi tutta la questione la finisce perché, come Inga dice, Taylor è una pistola che la spara mai. E la storia dopo la ciapa un po' tutta un'altra direzione. Su questa roba Sapodia fa polemica in Italia, visto che la traduzione in italiano si concentra invece su questa roba tipo sulla scrivania di Tyler, che è tre libri, e si può vedere i titoli in inglese, ma poi in italiano avete tradotto solo quel che riguarda il transgender. Però si sa che in Italia le polemiche sui videogiochi è doma per la violenza, per cui per adesso tutta questa roba la sta a zero. Un'altra lavoro del gioco su cui polemiche gli emiariade è il gioco di pesca. La petta in America la guerra rompiti i coglioni per la pesca in Far Cry 6, ma che, visto che i tematiche è politically correct, mi ha rompiti bale. E questo nonostante la Dontnod la sabbia ormai diventata la cade produzione di tutto il mondo mainstream fighe che la roba lì. In conclusione, Tell Me Why le jeu di qualità media che si ciappa come usare di investigazione e mia come una storia esistenziale con di tematiche filosofiche, la vaderà di belle ore di gioco. Se invece si deve cercare un gioco profondo che si ricollega per introspezione al personaggio che l'era stato i primi capitoli faccio da Dontnod di Life is Strange, allora questo che è il po' sbagliato. In conclusione, Bergen Boy approve.